Il motore gira E' un po' se diritta la cravatta Leggermente è così I consumi aumentano e l'ideologia Proviamo I consumi aumentano e l'ideologia Non apporto, mi sembra apporto Uno, due, tre E' un po' se E' un sacco Si parte Dai, Takuma Che c'è l'altro già? Maria, la Madonna Io non so niente sulla Madonna Devo presentarlo I Brodo Boys non sanno parlare l'inglese E non hanno mai viaggiato Eppure diventano star Sono cool Che fa cagare Sono cool Alla fine degli anni non acqua Nulla sembra poter Sulle coline sono arrivati fame e benessere Fama Fama Ma che cosa stiamo parlando? Che cosa stiamo parlando? Ciao Grazie a tutti